Bene ragazzi, benvenuti a questo quarto capitolo di Resident Evil 4 Separate Ways Allora, in questo nuovo capitolo In realtà ci manca poco alla fine del gioco, alla fine di questa campagna, non ci manca moltissimo Questo l'abbiamo già visto nella campagna di Leon, quindi ce lo saltiamo Non manca tantissimo Impedisci... ah, fa quello non ho letto Impedisci assassino di Leon, perfetto Senza preposizione, impedisci assassino Ok, perfetto, adesso dobbiamo fare quel pezzo un po' infido Allora, prima di tutto Prima di tutto abbassiamo perché mi stai stonando le orecchie Allora, io adesso qua ho qualcosa da vendere? No Però, probabilmente avrei qualcosa da comprare Facciamo ancora, lo compriamo uno spray di primo soccorso Ok Ok, sistemiamo qua E ci compriamo quasi la balestra, visto che abbiamo i soldi, giusti giusti Questo qua Questo qua Compra Compriamo la balestra 70.000 giusti giusti, rimaniamo pelati senza neanche un becco di un quattro Perfetto E... Ce la compriamo appunto Ehm... niente, via Andiamo Anytime Perfetto Ehm... qua potremmo saltare a pie pari delle sezioni Ma forse magari conviene andare... No, facciamole Andiamo a riparare un po' di munizioni magari Morite Tu muori pure E cazzo la plaga di merda Qualca troia Yeah Vieni qua Che ti spacco Bastardo Ok, basta usare questi colpi che Non ne ho più Ok, questo è andato Uh, un curativo Ottimo Ok E vaffanculo Puttana merda Usiamolo subito Ok Devo andare a prendere degli oggetti Se mi fa andare Cazzarola Ok E questo pezzo qua potrò saltarlo Però Siccome sono degli oggetti da recuperare Prendiamoli Anche però non è che stiamo impazzendo Per le troppe munizioni E quindi O per i troppi curativi Ok, qua Colpi di pistola Perfetto Ce ne facciamo un gran che Perfetto Qui Colpi di fucile Tra l'altro fucile Lo prendiamo subito Perché se non sbaglio C'è un qualcosino da fare adesso Pam Forse riusciamo ad eliminarci dei nemici da lontano Eccolo qua Con questo barile Esplosivo Yes Ed è andato Dammi dei colpi Grazie Colpi di doppietta Sempre utilissimi Oh te zetto Ok Poi sempre è meglio farli fuori Così ci arriviamo dalle palle Oh ottimo Si è incastrata contro il muro Perfetto Ok Oh Grandissimo Gli ho deviato la cosa al volo Vieni qua Yeah No Oh Grandissimo Non ho più niente per ricaricare Cazzo Allora c'è una bella cosa Torniamo a imbracciare la pistola No tutti questi No cazzo Degli un bel calcione Anche te E anche No Si è tolto all'ultimo Bastardo Eh mi sa che devo per forza farmi fuori questi Perché Sennò poi mi rompono il cazzo più avanti Ok Tu pure Ok Cazzo Ancora tu ci sei No Cazzo me ne devo andare Ah no ma è molto Vabbè Meglio Cosa fosse ancora vivo Qua non c'è un cazzo E qua Soldi Perfetto Qui c'è ancora un Barile Ok Qui Questa sezione qua potrò tranquillamente saltarla Tant'è che mi è impegnato per 5 minuti Però Ho preferito farla perché Eh Mi ha fatto recuperare un po' di oggetti Quindi qua Eh qua Devo per forza farmi fuori questo Perché se no Devo poi fare fuori uno lassù Che sta rompendo le palle No Pessimo tempismo Pessimo tempismo Che morite Ok Eh qua Possiamo correre con questa E prendere quest'altra Per fare Uno Questo Dove sei Qua E due Questo Ancora vivo Ah Sembrava strano Ok Recuperiamo questi oggetti E C'è negli Non ho più niente per ricaricare Perfetto Ottimo Qua perché ho dovuto fare tutto questo Perché qua dovevo spararmi con il lampino Ma se c'era questo che rompeva le palle Non potevo andare Quindi Ho preferito Ammazzare E poi recuperare anche un po' di oggetti Che va sempre bene Questo capitolo qua Non so Se riuscirò a farlo tutto in una parte Perché Penso sia Abbastanza lungo Anche un po' bastardino Ok Vediamo Prendiamo questo E carica Qua c'è un bel pezzo Di quelli potenti Ok Colpi di doppietta Fantastico Penso mi farò strada A colpi di doppietta Da qui in avanti Dunque Devo utilizzare questa torretta Per distruggere quelle torrette laggiù Però Mi servono delle chiavi di accesso Chiavi di accesso Che troverò Tra poco Troverò tra poco Andando qua Perfetto Una è qui Dei laggiù in fondo Quindi devo stare attento Occhio qua Perché Sono dei bastardi E basta Ok Morite Cazzo E muovi Minchia Non sono uscito a chiapparlo Pazzesco Puttana Merda Ho spiegato un sacco di colpi Che muovi Ehm Sì Ricarichiamo Rebole Ok Qua Questo È nata Dove aspettare un attimino E andare a prendere Questa chiave Togliti Cazzo Sì Ho uno spray di primo soccorso Perfetto Qua Recuperiamo questo Che non c'è niente Perfetto E andiamo su No Sì ma vai a fanculo Però Porca troia Ok Dopo essere mortati Due volte Siamo giunto di nuovo qua E cerchiamo adesso Di non morire più Possibilmente Ok Utilizziamo La chiave blu Perfetto E entriamo in possesso Di questa fantastica torretta Con cui faremo cura Questi che mi hanno appena Fatto fuori Per ben due volte Conseguite E lui Si vede niente E salto in aria C'è un'altra Da qualche parte Si spara Che cazzo Infatti questi li potete anche ammazzare Qui dopo non me li ritrovo più Eccola qua Ottimo Però è saltata anche questa Poi se hai attivato questo Fantastico A fare Non so anche come decidirlo Con cui possiamo andare Avanti Qua non c'è niente Andiamo su Buon cazzo Quelli facciamolo Ho ancora un Ah no Ne ho ancora tre Conti Utilizziamoli al meglio Per farci Froni Questi bastardoni Ce n'è uno qua Che stava sparando Allegamente Ho visto Infatti è quello qua Yeah Perfetto Prendiamo questa pistola E andiamo avanti La ricarichiamo Abbiamo un'altra torretta simile C'è un'altra cosa da fare In maniera simile Qua se riusciamo a evitareci un po' di scontri E facciamo ben volentieri Dunque qua Soldi Qua evitiamoci Poi magari facciamo un po' di dopo Uh qua c'è un'erba verde Andiamo qua Dopo dovremmo fare i po' di sensato Però per adesso Uh perfetto Yeah Minchia lo sentivo Che mi stava Per non c'è Questa Ottimo Va bene Via E salta Prendi questi Che sono I colpi Di pistola Ok Prendi questo Questo E vattene Cerchiamo di evitare Un po' di scontri E risparmiare un po' di munizioni Uh Ok Vai avanti Che qua dovrebbe essere Perfetto Saltare su una torretta E minacciarci pesantemente Ah dovremmo andare là sopra A recuperare l'altra chiave Perfetto E quante ce ne sono Alla pace Grazie Spagagampino Via Perfetto Spagiamoci di nuovo Programpino Grande Ada Allora Qua abbiamo un po' di Oggetti Perfetto Li prendiamo No No Curati Perché ho già fatto la brutta fine prima Non ci tengo a farla nuovamente Grazie Ok E utilizziamo la chiave rossa Con questo invece spareremo I fantastici Dari di esplosioni Voi morite Qua sotto Cipigna Adesso siamo a tempo Dove stanno gli altri? Non vedo niente Ok uno è qua Ok Un altro è qua E un altro è qua Troppo Un altro è qua E basta E basta Sì Ora possiamo Di un altro Cuele Lo prendiamo a fare Tutto il giro E tornare dall'altra parte Nel frattempo Saremo Approntati nuovamente Da Questi bastaldoni Ok E per di nuovo andare dall'altra parte Tra l'altro abbiamo Un simpatico Conteggio Alla rovescia Ti ci infastidisce Ma qua Ma vaffanculo Puncana Troia Cazzo Ok Volevo evitare un po' di sconti Ma porca pitana Ah Tanto Trovo un erba rossa Un pulame Oh cazzo Via via Ok Vai Sali Oh no Ma mi muori Basta Paglia Mi dia che non ho tempo E attravo ancora Minute e venticini Però Facciamo finta che non ci avevo il tempo Perché almeno Siamo un po' di inserente Ok Ed è affondato anche Battaglia navale praticamente Colpito e affondato Perfetto E andiamo avanti Vediamo queste Finizioni Ok Ricarichiamo Yep Qui Oh Frecce per la balestra Fantastico Ok Andiamo avanti Uh mercanti Ciao Ciao Devo venderti delle cose Ascolta Avrei Queste te le devo vendere Perché non mi servono E poi Avrei anche Due lacrime viola Ti interessano? Fantastica Sono contento Che ti servono Ah Torno subito Non me ne vado proprio Perché Mi voglio prendere Gli spray medici E ancora uno Mi sa che ci sono Fantastica Porco Vecchio porco Vecchio Magari è giovanissimo Ok Bene Che qui Tassi con altre babelde Che mischiamo subito Qua non si capisce più un cavolo Io te lo dico Migliora Cioè Combina un po' di colpi Perfetto E torna ad imbracciare Di nuovo La tua filata compagna Yeah Prima che arrivi lui Possibilmente E vai Cazzo Ok Ricciare Pistola No qua Veramente Colpi di doppietta Dai muore Dentro qua Qui di doppietta Di pistola Ne ho Quanti ne voglio Posso anche sprecare Ok Scendiamo giù Che posso sprecare Ma non così Ma porca La Eva Usiamo questa granata Accecante Così Meno questo muore No cazzo Lanciala qua Puttana Troia Lanciata Di sotto Ma vaffanculo Ok Te ti ammazzo così Non ti ammazzo Però Ti asciugno Pura te Allora Qui c'è qualcuno Che mi rompe Sì Uno Due Mi ha presi uno In fila all'altro Fantastico Peccato Adesso Mi rompe No Un cazzo No Perché Troppi trassi Schiacciate Spara veloce Spara veloce Prima di prenda E dai però Uffa Impestate Questo capitolo qua Oh Cazzarola Cazzarola Insomma A condizione critica Tra l'altro C'era un barile esplosivo Poteva approfittarne Uno E Sparato in piena Pronte Come mai Non è morto Vabbè Buona Sapersi Ah Ti gioco Adesso Questo barile Ok Tu anche E stai ferma Ok Fantastico Tutto andato Sì Sì Allora Prima prendo un oggetto Svegli Ok Perfetto Faccio Tipo il rampino Faccio qualcosa Però Però Inbracciamo La pistola Va Che È meglio Va Arrampicarsi E Sì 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 Questi Attiriamo Qua Yeah Sveglia Sveglia Ah Turovito La guancia Attenzione Sì Devo aspettare Per caso Qualcuno Che si Butta Di sotto Oh Eh No Però Bastai Non t'avevo visto Non si fa Così Però Eh C'è Io Ero tranquillo Così Non si fa Non si fa Vada Accecante Oh Cazzo Yeah Volevo colpirmi Tutti e due Assieme Possibilità Venta La fata Che Ne vado Basta Potevo anche Evitare di sparare Difficamente Se volevo andare avanti Senza Seccarlo Mi sono facendo Più che altro Strada Più che Più che ammazzare Quelli che Mi si Sparano davanti Tanto qua Dobbiamo essere quasi Al punto in cui Se abbiamo Il culo a Lion Tra l'altro Dobbiamo essere qua O no Sì Eh già Siamo quasi Non ancora Ma quasi Ma qua Dobbiamo recuperare Questo oggetto Cos'è Cos'è? Cos'è? Troppo Il doppietto Prendiamo di nuovo No aspetta Cosa c'è qua sotto? Ah no Costardo E no Muoli Ok Non muovi E vai Ti ho finito Gli spray medici Dopo dal mercantino Devo comprare Più che E no Putta Eva Mi fanno Rallentare Di quel tanto No Cazzarola Non ne posso più Sinceramente Di morire Cazzo Il fatto Non di qualcosa Soldi Qua Si va avanti E Poi mi potrei anche solo fare strade Se riesco E di evitarmi un po' I scontri Poi andiamo Si prosegue Lisci Lisci Senza ne raccettarsi I rogni E dovremmo esserci Quasi Qualcosa qui No Ah I rumori che si sente In sottofondo Sono browser e lion Che combattono Esattamente Eccoli Ricorda qualcosa di famigliare Questa scena Vero si La non l'abbiamo vista Tantissimo tempo fa E giustamente Nella storia Sapevamo che Rio vada A salvarci Il culo Con un tempismo Eccezionale Questa l'avevamo già vista Umbra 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 Un saltino Aggraziato Umbra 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 Siamo a parte Di finire L'ultimo capitolo In una parte sola E niente Fatemi sapere Cosa ne pensate Di questo rio Come al solito Un bel mi piace Una condivisione Se vi va E per loro è tutto Ci vediamo al prossimo video Ciao ciao Ciao